Il bambino salirà, quella scala col papà, lui lo guida proprio là, verso la libertà. Nera azzurri i suoi color, che emozioni con il bambino. Hai posto data, campo vest, hai posto canicio data, d'intreghi per omnes, e chi va preferato. Il ha fallo il ducaire, un penne d'un planer, il ha spraher, il visse supporter de Lyon, on est chez nous, supporter.